Micegliere, saluto al Duce! Micegliere, voi avete l'onore e il privilegio di ospitare nel vostro mare le forze navali di Italia fascista. Questo è un privilegio che vi impone dei particolari doveri. Noi fumo grandi quando dominammo il mare. Perché Roma non poteva arrivare all'interno prima di aver schiacciato la potenza marittima di Cartagine. Perché il Mediterraneo, che non è un oceano e che ha due sbocchi soli, vigilati d'altrui. Perché il Mediterraneo non sia il carcere che umilia il nostro vigore di vita. Micegliere, voi avete l'amore!